Mela Tuffaha Mela Tuffaha Mela Tuffaha Mela Tuffaha Giardino Hadikotan Giardino Hadikotan Giardino Hadikotan Giardino Hadikotan Insegnante Madros Insegnante Madros Insegnante Madros Insegnante Madros Formica Namla Formica Namla Formica Namla Formica Namla Muta Baqara Muta Baqara Muta Baqara Muta Baqara Mayale Maiale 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 Conservare Ihtafav Conservare Ihtafav Conservare Ihtafav Conservare IHTAFOW URSO YETEHAMMAL URSO YETEHAMMAL URSO YETEHAMMAL URSO YETEHAMMAL TAPO ALFÀR TAPO ALFÀR TAPO ALFÀR TAPO ALFÀR LEONE ASSAD LEONE ASSAD LEONE ASSAD LEONE ASSAD MELE TUFFÀHA MELE TUFFÀHA GIARDINO GIARDINO HADIQATEN GIARDINO HADIQATEN INSEGNANTE MADROSS INSEGNANTE MADROSS FORMIETA FORMIETA NAMLE FORMIETA NAMLE MUTTA BAKARA MUTTA BAKARA MAIALE KHANZOIR MAIALE KHANZOIR CONSERVARE IHTAFAW CONSERVARE IHTAFAW ORSO YETAHAMMAL ORSO YETAHAMMAL TOP ELFAHR TOP ELFAHR LEONE ASSAD LEONE ASSAD VOLPE VOLPE SALEB VOLPE SALEB VOLPE SALEB VOLPE SALEB GATTO COP GATTO COP GATTO COP CONIGLIO ARNEB CONIGLIO ARNEB CONIGLIO ARNEB CONIGLIO ARNEB ARANEB BOFDA' ARANEB BOFDA' ARANEB BOFDA' ARANEB BOFDA' CAVALLO CAVALLO HAISSON CAVALLO HAISSON CAVALLO CAVALLO HAISSON ARRABBIATO arrabbiato cane can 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 orologeo sa'aka ha'it orologeo sa'aka ha'it orologeo sa'aka ha'it orologeo sa'aka ha'it porta baab porta baab porta baab porta baab aula aula cot gatto cot coniglio arnab coniglio arnab rana bofda' rana bofda' cavallo chison cavallo chison arrabbiato ghodib arrabbiato ghodib cane el calb cane el calb orologio sa'ca hot horlogio sa'ca hot porta bofda' bofda' Aula. Qua'a tutti rosa. Aula. Qua'a tutti rosa. Sedia. Corsi. Sedia. Corsi. Sedia. Corsi. Sedia. Corsi. Corsi. Pagamento. Arudaglia. Pagamento. Arudaglia. Pagamento. Arudaglia. Pagamento. Arudaglia. Lezione. Durs. Lezione. Durs. Lezione. Durs. Lezione. Durs. Libro. Kutteb. Libro. Kutteb. Libro. Kutteb. Libro. Kutteb. Amico. Sidiq. Amico. Amico. Sidiq. Amico. Sidiq. Alluno. tolipa alam aluno tolipa alam aluno tolipa alam aluno tolipa alam aluno tolipa alam scrivaniya maktab scrivaniya maktab scrivaniya maktab scrivaniya maktab scrivaniya maktab MECTAB GESSO TOBASHIR GESSO TOBASHIR GESSO TOBASHIR GESSO TOBASHIR FIORE ZAHRA FIORE ZAHRA FIORE ZAHRA FIORE ZAHRA CORPO ALGISM CORPO ALGISM CORPO ALGISM CORPO ALGISM SAGYA CORSIY SAGYA CORSIY PAGIMENTO ARODOIA PAGIMENTO ARODOIA LEZIONE DARS LEZIONE DARS LIBRO KUTTAB LIBRO KUTTAB AMICO SIDIQ AMICO SIDIQ SIDIQ ALUNO TALIB ALUNNO TALIB ALUNNO SCRIVANIA MAKTAB SCRIVANIA MAKTAB GESSO TOBASHIR GESSO TOBASHIR FIORE FIORE ZAHRA FIORE ZAHRA CORPO ALGISM CORPO ALGISM DITO USZBLidez iteration Xixo ZAHRA OST START ARODO STRANZING BRACIO VIRES BRATIO VIRES BRATIO VIRES BRATIO Vira'a Mano Yed Mano Yed Mano Yed Mano Yed Vizzo Wajh Vizzo Wajh Vizzo Wajh Vizzo Wajh Orekiyo Ivan Orekiyo Ivan Orekiyo Ivan Orekiyo Ivan Occhio Uygin Occhio Uygin Occhio Uygin Occhio Uygin Naso Enf Naso Enf Naso Enf Naso Moka Moka Fem Moka Fem Moka Fem Piedi Codam Piedi Codam Piedi Codam Codam Dito Usobui l'ied Dito Usobui l'ied Braccio Virau Braccio Virau Mano Yed Mano Yed Viso Wage Viso Wage Orecchio Even Orecchio Even Occhio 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 Naso Enf Naso Enf Bucca Femme Bucca Femme Piede Codem Piede Codem Cal Al'unq Cal Al'unq C shoe Ch借 C Chib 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 Chibo Qu'am Pollo Dajaj Pollo Dajaj Pollo Dajaj Pollo Dajaj Pesce Sumc Pesce Sumc Pesce Sumc Pesce Sumc Manzo Lحم Bqari Manzo Lحم Bqari Manzo Lحم Bqari Manzo Lحم Bqari Panay Khubz Panay Khubz Panay Khubz Panay Khubz Wawo Beard Wawo Beard Wawo Beard Wawo Beard Pops You You Karmela caramella arrizo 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 zuccherò el succar zuccherò el succar zuccherò el succar zuccherò el succar cibo toam cibo toam pollo dodajaj pollo dodajaj pesche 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 manzo lahme becari manzo lahme becari panay panay خبز pane خبز واض بيض واض بيض بطata البطاطس بطata البطاطس كراملة حلويات كراملة حلويات ريز أرز ريز أرز زكرا السكر زكرا السكر مرملات مربى مرملات مربى مرملات مربى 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 حليب لاتة حليب لاتة حليب مربى مربى سيد مربى bene marrone bene marrone bene marrone bene conoscere ares conoscere ares conoscere ares Conoscere A'arif Vedere Nero Vedere Nero Vedere Nero Vedere Nero Partire A'dhub Partire A'dhub Partire A'dhub Partire A'dhub Raccontare Yuhbair Raccontare Yuhbair Raccontare Yuhbair Raccontare Yuhbair Bella Gemil Bella Gemil Bella Gemil Bella Gemil Marmellata Marba Marmellata Marba Acqua Maa Acqua Maa Latte Halib Latte Halib Halib Spiacente Asif Spiacente Asif Marrone Bena Marrone Bena Bena Conoscere A'arif A'arif Conoscere A'arif A'arif Vedere Nero Vedere Nero Nero Partire A'dhub Partire A'dhub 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 Raccontare Yuhbair Bella Gemil Bella Gemil Ascolta Istemia Ascolta Istemia Ascolta Istemia Ascolta Istemia Istemia Venire Venire Tatti Venire Tatti Venire Tatti Venire Venire Tatti Stare in piedi Yufham Stare in piedi Yufham Stare in piedi Yufham Stare in piedi aiuto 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 dire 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 autun horif autun horif autun horif autun horif sudarsi te�리is sudarsi tegles sudarsi Sidersi. Chiamata. Mukelema. Chiamata. Mukelema. Chiamata. Mukelema. Chiamata. Mukelema. Guarda. Navro. Guarda. Navro. Guarda. Navro. Guarda. Navro. Amaro. Marora tumur. Amaro. Marora tumur. Amaro. Marora tumur. Marora tumur. Ascolta. Istamia. Ascolta. Istamia. Venire. Tatti. Venire. Tatti. Stare in piedi. Stare in piedi. Iufham. Aiuto. Musaada. Aiuto. Musaada. Dire. Cu. Cu. Dire. Cu. Autunno. Khorif. Autunno. Khorif. Sidersi. Tajlis. Sidersi. Tajlis. Chiamata. Mucalama. Chiamata. Mucalama. Guarda. Nazro. Guarda. Nazro. Amaro. Marora tumur. Amaro. Marora tumur. Friggere. Yaqla. Friggere. Yaqla. Friggere. Yaqla. Friggere. Yaqla. Arrendere. Yosna. Arrendere. Yosna. Arrendere. Yosna. Arrendere. Yosna. Avere. Avere. Yamlic. Yamlic. IAMLIK AVERE IAMLIK GAMBA ROSOL GAMBA ROSOL GAMBA ROSOL GAMBA ROSOL ACQUISTARE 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 INFORNARE HUBS INFORNARE HUBS INFORNARE HUBS INFORNARE HUBS DADO HAJARILMURD DADO HAJARILMURD DADO HAJARILMURD DADO HAJARILMURD VOLERE TURID VOLERE TURID VOLERE TURID VOLERE turid bollire dumel bollire dumel bollire dumel bollire dumel correre yarkud correre yarkud correre yarkud correre يركض friggere يقلى friggere يقلى rendere يصنع rendere يصنع avere يملك avere يملك عندما يصنع für ه أصنع يعجز يصنع يصنع Chubz Infornare Chubz Dado Chagere il murd Dado Chagere il murd Volere Turid Volere Turid Bolire Dumel Correre Yarkud Correre Yarkud Jokare Laib Jokare Laib Jokare Laib Jokare Laib Taglio Yikta Taglio Yikta Taglio Yikta Taglio Yikta Piangere Piangere Yibki Piangere Yibki Piangere Yibki Saltare Kofz Saltare Kofz Saltare Kofz Saltare Kofz Cantare Yarn Yarn Cantare Yarn Cantare Yarn Grazie Shekare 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 Grazie Shekare Grazie Shekare Indossare Elbas Ertida Indossare Elbas Ertida Indossare Elbas Ertida Indossare Elbas Ertida Aspettare Intavor Aspettare Intavor Aspettare Intavor Aspettare Intavor Catturare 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 Mnuvoloso Ghaim Mnuvoloso Ghaim Mnuvoloso Ghaim Mnuvoloso Ghaim Giocare Laib Giocare Laib Taglio Iaqta Taglio Iaqta Piangere Iaqki Piangere Iaqki Saltare Qafz Saltare Qafz Kantare Iaqna Kantare Iaqna Grazie Shaker Shaker Grazie Shaker Indossare Elbas Irtida Indossare Elbas Irtida Aspettare Intavor Aspettare Aspettare Intavor Catturare Catturare Qubibu Ala Catturare Qubibu Ala Nuvoloso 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 Danza rossin lavaggio rossin lavaggio rossin fermare towakoff fermare towakoff fermare towakoff disegnare rossin disegnare rossin disegnare rossin camminare seir camminare seir camminare seir camminare seir camminare Seir. Notare. Sibaha. Notare. Sibaha. Notare. Sibaha. Notare. Sibaha. Dopo. Bad. Dopo. Bad. Dopo. Bad. Dopo. Bad. Giu. Esfel. Giu. Esfel. Giu. Esfel. Giu. Esfel. Tempo meteorologico. Tocs. Tempo meteorologico. Tocs. Tempo meteorologico. Tocs. Tempo meteorologico. Tocs. Morire. Maut. Morire. Maut. Morire. Maut. Morire. Maut. Morire. Maut. Danza, roqs, danza, roqs, lavaggio, ghosn, lavaggio, ghosn, fermare, tawakoff, fermare, tawakoff. Disegnare, rossem, disegnare, rossem, camminare, seir, camminare, seir, notare, sibaha, notare, sibaha. Dopo, بعد, dopo, بعد. Giù, esfel, giù, esfel. Tempo meteorologico Taqs Tempo meteorologico Taqs Morire Maut Morire Maut Volare Jutier Volare Jutier Volare Jutier Volare Jutier Ziolla Arjuwani Ziolla Arjuwani Ziolla Arjuwani Ziolla Arjuwani Di Di Biwasipo Di Biwasipo Di Biwasipo Di Biwasipo Presto Mubakiron Presto Mubakiron Presto Mubakiron Presto Mubakiron Kravatta Robtatu Arjuwani Kravatta Robtatu Arjuwani Kravatta Robtatu Arjuwani Kravatta Robtatu Arjuwani Su Kh fera Istou Kharij Sou Kharij su خارج supra ala supra ala supra ala supra ala piace مثl piace مثl piace مثl piace مثl vivere hay vivere hay vivere hay vivere hay molto l'ilgoia molto l'ilgoia molto l'ilgoia molto l'ilgoia volare yutier volare yutier ziola rjuani viola rjuani di biwasipo di biwasipo presto mubakiron presto mubakiron kravatta r-rabbata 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 su su hvorij su hurij su hurij su-brah su-brah ala su-brah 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 Hai. Vivere. Hai. Molto. L'ilgaia. Molto. L'ilgaia. Freddo. Elbard. Freddo. Elbard. Freddo. Elbard. Freddo. Elbard. Grande. Kabir. Grande. Kabir. Grande. Kabir. asciutto, Jeff, asciutto, Jeff, asciutto, Jeff, asciutto, Jeff. bene, bene, ho, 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 bene ancora mèrотрan okhra ancora mèr ata in okhra ancora mèr practiced ancora merya tan okhra lieto sa e e lieto sa i ed lieto sa e ed lieto sa ied lieto Sa'id Presente Hader Presente Hader Presente Hader Presente Hader Sparco Qudir Sparco Qudir Sparco Qudir Sparco Cuver Piccolo Sogir Piccolo Sogir Piccolo Sogir Piccolo Sogir Freddo Elberd Freddo Elberd Grande Cabir Grande Cabir Asciutto Jeff Asciutto Jeff Pieno Momtali Pieno Momtali Bene Hasen Bene Hasen Ancora Mertan Uchra Ancora Mertan Uchra Lieto Lieto Sa'id Lieto Sa'id Presente Hاضr Presente Hاضr Sparco Cuver Sparco Cuver Piccolo Piccolo Sogir Piccolo Sogir Veloce Bisura Veloce Bisura Veloce Bisura Veloce Bisura Mali Siyy'e Mali Siyy'e Mali Siyy'e Mali Siyy'e Solo Wahda Siyy'e Wahda Ken wadda adesso ln adesso ln adesso ln adesso ln pulito navi pulito navi pulito navi pulito navi fii nel fii nel fii nel fii trist hazzin trist hazzin trist hazzin trist hazzin trist hazzin dolce hulu dolce hulu dolce hulu facile sahl facile sahl facile sahl corto khasira corto khasira corto khasira corto khasira veloce veloce male male solo solo adesso l'an adesso l'an pulito nazif pulito nazif nel fi nel fi triste hazin triste hazin dolce hulu dolce hulu facile sahl facile sahl corto خصيرة corto خصيرة alto متوسط alto متوسط alto متوسط alto multa resistere il bacco restare il bacco restare il bacco restare il bacco difficile e sub difficile e sub difficile Difficile Giovane Mossa Lungo Lungo Pawil Lungo Pawil Lungo Pawil Lento Bati Lento Bati Lento Bati Lento Bati Giallo El Asfer Jallo El Asfer Jallo El Asfer Jallo El Asfer Povero Saqeer Povero Saqeer Povero Saqeer Povero Caldo Caldo El Har Caldo El Har Caldo El Har Caldo El Har Alto Alto Mutawassit Alto Mutawassit Restare El Baqa El Baqa Restare El Baqa Difficile El Saab Difficile El Saab Giovene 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 Shab Mossa Knuckle Mossa Knuckle Lungo Powil Lungo Powil Lento Lento Batii Lento Batii Jallo El Asfer Jallo El Asfer Povero Faqeer Povero Faqeer Faqeer Caldo El Haar Caldo El Haar Vecchio Qadim Vecchio Qadim Vecchio Qadim Vecchio Qadim Verde Kernpire Vecchio Nero Aswed Nero Aswed Nero Aswed Grygio El desirable color grigia blu azraq blu azraq blu azraq blu azraq kolore illawun kolore illawun kolore illawun kalore illawun animale hyawain animale hayidou animale hyawain Animale Hayawan Capra Maiz Capra Maiz Capra Maiz Capra Maiz Il petto Sodar Il petto Sodar Il petto Sodar Il petto Sodar Elefante Vill Elefante Vill Elefante Vill Elefante Vill Vecchio Qadim Vecchio Qadim Verde Verde Achebar Verde Achebar Verde Nero Aswed Nero Aswed Nero Aswed Blu Blu Azraq Blu Azraq Blu Colore Allaun Colore Allaun Allaun Animale Animale Hayawan Animale Hayawan Hayawan Capra Maiz Capra Maiz Capra Il petto Sodar Il petto Sodar Elefante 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 Vill Serpente Sirabene Serpente Sirabene Serpente Sirabene Serpente Sirabene Delfino Dulcine Delfino Delfino Dulcine Delfino Delfino Dulcine H Ge asteroid Yaid R Red Delfino O T Elefante A Dườ Bi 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 mi blal basso mun kofood basso mun kofood basso mun kofood basso mun kofood spalla katef spalla katef spalla katef dente sin dente sin dente sin dente sin dente sin dente sin ginocchio rocbe ginocchio rocbe ginocchio rocbe ginocchio rocbe gomito qia gomito qia gomito qia gomito qia gomito QUIA Dito del piede ISBO'A QADEM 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 SERPENTE FIABÈN SERPENTE SIABÈN DELFINO DULFIÈN DELFINO DULFIÈN HANETRA BATTO HANETRA BATTO BAGNATO MIBLAL BAGNATO BAGNATO MIBLAL BASSO MUNCHOFUD BASSO MUNCHOFUD SPALLA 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 CATIF DENTE DENTE SIN DENTE SIN GINOCCHIO GINOCCHIO RUKBAH GINOCCHIO RUKBAH GOMITO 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 INDIETRO LAL KHALAF INDIETRO LAL KHALAF INDIETRO LAL KHALAF INDIETRO LAL KHALAF STOMACO MUADDA Mo'adda. Stomaco. Mo'adda. Stomaco. Mo'adda. Dentista. Dicti urola sinnan. Dentista. Dicti urola sinnan. Dentista. Dicti urola sinnan. Dentista. Dicti urola sinnan. Medico. Tobib. Medico. Tobib. Medico. Tobib. Infermiera. Mumarrida. Infermiera. Mumarrido. Infermiera. Mumarrido. Infermiera. Mumarrido. Poliziotto. Dobib. Ciurta. Poliziotto. Dobib. Ciurta. Poliziotto. Dobib. Ciurta. Pompiere. Rijialu lid fah. Pompiere. Rijialu lid fah. Pompiere. Rijialu lid fah. Parte inferiore L'asfel parte inferiore L'asfel Parte inferiore L'asfel Parte inferiore L'asfel lavoro Lavoro. Wazifah. Lavoro. Wazifah. Lavoro. Wazifah. Lavoro. Wazifah. Pollice. Ibhamu liyad. Pollice. Ibhamu liyad. Indietro. Allal khalaf. Indietro. Allal khalaf. Stomaco. Muadda. Stomaco. Muadda. Dentista. Dikti urole sinnen. Dentista. Dikti urole sinnen. Medico. Tobib. Medico. Tobib. Infermiera. Mumerrido. Infermiera. Mumerrido. Poliziotto. Dobit ciurto. Poliziotto. Dobit ciurto. Pompiere. Rijalulitfah. Pompiere. Rijalulitfah. Parte inferiore. Al-asfal. Parte inferiore. Al-asfal. Lavoro. Wazifah. Lavoro. Wazifah. Familia. Aila. Familiya. Aila. Familiya. Aila. Familiya. Aila. no jude no jude no jude no jude no jude jude genitori al-abà genitori al-abà genitori al-abà genitori al-abà madre am madre am madre am madre am padre al-ab padre al-ab padre al-ab padre al-ab si uchi walaam si uchi walaam si uchi walaam si uchi walaam si ammata si ammata si ammata si ammata filio ibn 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 ibn filio ibn jid madre am padre alab padre alab si uchi walam si uchi walam siya ammatan siya ammatan figlio ibn figlio ibn figlia ibnatan figlia ibnatan mnipote ibnatulah ibnatulah mnipote ibnatulah mnipote ibnatulah ipnes tacquino dster tacquino duster tacquino duster takquino daftar astuce ma qua l' свои astuce ma qu'lemet qu'allamo رصas astuce ma qu'le met qu'allamo Rassas astuce ma qu'le met qu'allamo Rassas borsa kiss borsa Kis Borsa Kis Borsa Kis Farbici Maqus Farbici Maqus Farbici Maqus Farbici Maqus Matita Qlam Matita Qlam Matita Qlam Matita Qlam Gomma per cancellare Mistero Gomma per cancellare Mistero Gomma per cancellare Mistero Gomma per cancellare mistero, righello, mestaro, righello, mestaro, righello, mestaro. colla, sumir, colla, sumir, colla, sumir, colla, sumir, prima colazione, wajbe tufpor, prima colazione, wajbe tufpor, prima colazione, wajbe tufpor, nipote, ibn tolach, nipote, ibn tolach, taquino, daftar, taquino, daftar, astuce, maqlami tqallamu rassass, astuce, maqlami tqallamu rassass, bursa, kis, bursa, kis, forbici, maqus, forbici, maqus, matita, kolem, matita, kolem, gomma per cancellare, mistero, gomma per cancellare, mistero, mistero, righello, mestaro, righello, mestaro, colla, sumir, colla, sumir, prima colazione, wajbe tufpor, pranzo, gada, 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 l'accia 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 cucina piatto forchetta forchetta coltello coltello verdura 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 pepe filfil pepe filfil pepe filfil mayale lachm chomzoe r mayale lachm chomzoe r mayale lachm chomzoe r mayale lachm chomzoe r sandwich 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 Pranzo Ghoda Pranzo Ghoda China Wajba toa shaa Cena Wajba toa shaa Cucina Matbaq Cucina Matbaq Piatto Tobak Piatto Tobak Forchetta Shuka Cucina Forchetta Shuka Cucina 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 Pepe Filfil Maiale Lحم خamzoir Maiale Lحم خamzoir Sandwich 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 Abiti Melaibis Abiti Melaibis Abiti Melaibis Abiti Melaibis Cappello Cuppa'a Cappello Cuppa'a Cappello Cuppa'a Cappello Cuppa'a Stivali Cappello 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 gonna ta nu ro gona ta nu ro quien la ta na gonna tonu ro-gona tonu ro gia cca e citro è gia cca e citro è gia cca al citro giacca al citro camicia comis camicia comis camicia comis camicia comis pantaloni bintold pantaloni bintold pantaloni bintold pantaloni bintold scarpe ahviyatan scarpe ahviyatan scarpe ahviyatan scarpe ahviyatan costoso mucallifah costoso mucallifah costoso mucallifah costoso mucallifah calzini ziwarub calzini Giorb Calcini Giorb Calcini Giorb Abiti Melaibis Abiti Melaibis Cappello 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 Llébb Cappello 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 Giorb Taiga Taiga Saiga 16 Guonscious The Fru-) camicia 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 pantaloni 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 scarpe ahdietan scarpe ahdietan costoso mucallifah costoso mucallifah calcini jiwarb calcini jiwarb calcio curatu alqadam calcio curatu alqadam calcio curatu alqadam calcio curatu alqadam bicicletta derroja bicicletta derroja bicicletta derroja bicicletta derroja pallavolo el curatu il re pallavolo el curatu il re pallavolo el curatu il re pallavolo il sport riedot il sport riedot riedot il sport riedot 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 punto nukto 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 chiedere yutlab chiedere yutlab leggere ikro leggere ikro leggere ikro leggere i act provare muha laha muha la parola provare muha wale cucinare pub cucinare pub cucinare tobkh cucinare tobkh capire tefahham capire tefahham capire tefahham capire tefahham calcio curato alqadam calcio curato alqadam bicicletta darroja bicicletta darroja pallavolo il curato uttaira pallavolo il curato uttaira gli sport riaudot gli sport riaudot punto nukto punto nukto chiedere utlab chiedere utlab leggere iqro iqro leggere iqro provare muhaawalah provare muhaawalah cucinare pobkh cucinare pobkh capire tefahham capire tefahham scrivi scrivi ectub scrivi ectub scrivi ectub pensare iufekir pensare iufekir pensare iufekir pensare iufekir parlare tahaddath parlare tahaddath parlare tahaddath parlare tahaddath squillare halqa sqillare halqo sqillare halqo sqillare halqo riempire mil riempire mil riempire mil riempire mil lode muddih lode muddih lode muddih lode muddih arrivo yassil arrivo yassil arrivo yassil arrivo يصل modificare يتغيرون modificare يتغيرون modificare يتغيرون modificare يتغيرون bere يشرب bere يشرب bere, yeshrobb, bere, yeshrobb, insegnare, ulem, insegnare, ulem, insegnare, ulem, insegnare, ulem scrivi, ektub, scrivi, ektub pensare, yufäkker, pensare, yufäkker parlare, tahaddath, parlare, tahaddath squillare, halqo, squillare, halqo riempire, mel, riempire, mel lode, muddih, lode, muddih arrivo, yassil, arrivo, yassil modificare, yataghyroun, modificare, yataghyroun bere, yashrobb, bere, yashrobb insegnare, ulem, insegnare, ulem, contare, uud, contare, uud, contare, uud, contare, uud, biزunj, bihájatin ila biżunj bhajatin ila biżunj bihájatin ila biżunj bihájatin ila delare, yautah dare, ioto, dare, ioto, dare, ioto, risposta, izebeten, risposta, izebeten, risposta, izebeten, imparare, k'allam, imparare, k'allam, finire, inha, finire, inha, finire, inha, finire, mangiare. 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 riposo. roheten riposo roheten riposo roheten riposo roheten pagare defa pagare defa pagare defa studia dirosaten studia dirosaten studia dirosaten studia dirosaten contare عudd contare عudd bisogno بحاجة إلى bisogno بحاجة إلى dare يعطو dare يعطو risposta إجابة risposta إجابة علم imparare imparare تعلم finire inهاء finire inهاء mangiare mangiare riposo riposo pagare studia di rosetten uso istiamel uso istiamel uso istiamel uso istiamel tritare yiqta tritare yiqta tritare yiqta tritare yiqta ottenere ihsal ala ottenere ihsal ala ottenere ihsal ala ottenere ihsal ala traba tajid traba tajid traba tajid traba tajid interruttore mifta interruttore mifta kā kā raba interruttore mifta kā raba ij interruttore mifta kā Crescere. Tenmu. Crescere. Tenmu. Crescere. Tenmu. Crescere. Tenmu. Dipingere. Rossim. Dipingere. Rossim. Dipingere. Rossim. Dipingere. rossim prendere yacchud prendere yacchud prendere yacchud prendere yacchud speranza amal speranza amal speranza amal speranza amal sorriso sorridere ibtisamatan sorriso sorridere ibtisamatan sorriso sorridere ibtisamatan sorriso sorridere ibtisamatan uso isti'amal uso isti'amal tritare yiqta' tritare yiqta' ottenere ihsal ala ottenere ihsal ala trova tajid trova tajid interruttore mifta'hka roba'i' interruttore mifta'hka roba'i' trescere tenmu trescere tenmu dipinjere rossim dipinjere rossim prendere ye'khud prendere ye'khud speranza amal speranza amal sorriso sorriso sorridere ibtisamatan sorriso sorridere ibtisamatan turnu' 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 spingere spingere idfa' spingere idfa' spingere idfa' seguire idfa' seguire idfa' seguire idfa' idfa' preoccupazione caloc preoccupazione caloc preoccupazione caloc preoccupazione caloc dormire dormire? odiare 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 scusa sognare chulm sognare chulm sognare chulm vendere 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito iqtirab turno mon'atofun au daur turno mon'atofun au daur spingere idfaa idfaa spingere idfaa idfaa seguire idfaa seguire idfaa preoccupazione caloc preoccupazione caloc dormire dormire yanam dormire yanam odiare odiare e e corha scusa odr scusa odr sognare chulm sognare chulm vendere iubia vendere prendere in prestito prendere in prestito grido grid amor amore hab amore godere tirare sahab said tirare sahab said tirare sahab said tirare sahab said Goedare qiyada goidare qiyada goidare qiyada guidare قياد uccidere قتل uccidere قتل uccidere قتل uccidere قتل spazzola farijah spazzola farijah spazzola farijah spazzola farijah ferdere yughib ferdere yughib ferdere yughib ferdere yughib rompere istirahatan rompere istirahatan rompere istirahatan rompere istirahatan invitare gaa invitare gaa invitare gaa invitare gaa grido grido yusijh yasruch sayha grido yusijh yasruch sayha amore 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 hub godere istamtah godere istamtah tirare sahb sahb shedd tirare sahb shedd guidare qyada guidare qyada uccidere qtil uccidere qtil spazzola farishah spazzola farishah perdere yughib perdere yughib rompere istirahatan rompere istirahatan invitare da'a invitare da'a raccogliere qtfun yuun yuqtis raccogliere qtfun yuun yuqtis raccogliere qtfun yuun yuqtis raccogliere qtfun yuun yuqtis dai un'occhiata attahakkukumin dajunocchiata attahakkukumin dai un'occhiata attahakkukumin dai un'occhiata attahakkukumin trasportare ahmul trasportare ahmul trasportare aحمul trasportare aحمul passaggio البشari passaggio البشari passaggio البشari passaggio البشari ventoso عاصف ventoso عاصف ventoso عاصف ventoso عاصف posta بريد posta بريد posta بريد posta بريد brutto البشاعة brutto البشاعة brutto البشاعة brutto البشاعة ridere yadhaq ridere yadhaq ridere yadhaq ridere yadhaq mostrare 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 Raccogliare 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 Dai nocchiata Attachakku min Dai nocchiata Attachakku min Trasportare Aحمul Trasportare Aحمul Passaggio Elbashari Passaggio Elbashari Ventoso Aacif Ventoso Aacif Posta Barid Posta Barid Brutto Elbashara Brutto Elbashara Ridere Redere Yadhaq Redere Yadhaq Redere Mostrare Tabayan Mostrare Tabayan Mostrare Tabayan Sofio Aacifu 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 Vizita Vizita Glesur Visita Glesur Visita Glesur Visita Glesur Visita Glesur Mettere Va Mettere Baa Baa Mettere Baa Mettere Baa Tenere Mualliq Tenere Mualliq Tenere Mualliq Tenere Moalliq Inviare Irsel Inviare Irsel Inviare Irsel Inviare Irsel Aquila Nasur Aquila Nasur Aquila Nasur Aspro Hamid Aspro Hamid Aspro Hamid Dispessore Sameyeh Dispessore Sameyeh Di spessore. Di spessore. Attraverso. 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 Malato. Sauf. Malato. Sauf. Malato. Sauf. Malato. Sauf. Ascidato. Mutarabtish. Ascidato. Mutarabtish. Ascidato. Mutarabtish. Ascidato. Mutarabtish. visita yazur visita yazur metere baa metere baa tenere mualliq tenere mualliq inviare irsel inviare irsel aquila nasur aquila nasur aspro hamud aspro hamud dispessore sammayak dispessore sammayak attraverso abr attraverso abr malato sauf malato sauf assetato mutaattish assetato mutaattish tutti e due alla had dinsawa tutti e due ala had dinsawa tutti e due ala had dinsawa arretrato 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 debole boiif debole boiif debole boiif Debole. Boif. Presto. Bisura. Presto. Bisura. Presto. Bisura. Presto. Bisura. Barbiere. Hilàq. Barbiere. Hilàq. Barbiere. Hilàq. Barbiere. Hilàq. In giro. Hawl. In giro. Hawl. In giro. Hawl. In giro. Hawl. Forte. Quaoui. Forte. Quaoui. Forte. Quaoui. Forte. Quaoui. Dietro. Khullaf. Dietro. Khullaf. Dietro. Khullaf. Dietro. Khullaf. Dastra. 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 Magro Tutti e due Tutti e due Arretrato Arretrato Debole Debole Presto Presto Barbiere In giro In giro Forte Quoio Forte Quoio Diatro Cholaf Diatro Cholaf Destra Choc Destra Choc Magro Nechayaf Doarif Magro Nechayaf Doarif Affemato Jauhan Affemato Jauhan Affemato Jauhan Affemato Jauhan Abwan Mercato Rakhis a buon mercato. Rachis a buon mercato. Rachis a buon mercato. Rachis fumo Duhon fumo Duhon fumo Duhon fumo Duhon appena Mujerrid appena Mujerrid appena Mujerrid appena Mujerrid buco Elfejwe buco Elfejwe buco Elfejwe buco Elfejwe serratura qufl serratura qufl serratura qufl serratura qufl insieme sawiyan insieme sawiyan insieme sawiyan insieme romanzo rivea prima prima assente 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 affamato affamato a buon mercato fumo dukhan fumo dukhan appena mujarrid appena mujarrid buco alfajwa buco alfajwa serratura qufl serratura qufl insieme sam insieme sam romanzo rivea romanzo rivea prima prima qabl prima qabl assente ghaib assente ghaib il giro mustadiron kurawi il giro mustadiron faus vittoria faus fortuna xorue fortuna xorue fortuna xorue khutwa passo khutwa punto ahrazahedafan punto ahrazahedafan punto ahrazahedafan punto ahrazahedafan kopya zaujan kopya zaujan kopya zaujan kopya zaujan umano bishri umano bishri umano bishri ufisiaale wowbut ufisiaale vaabut uf mutuale wowbut ufoxide ufisiaale baabut farfalla farfalla farflalla farfalla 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 torre burj torre burj torre burj torre burj il giro mustadiron curowi il giro mustadiron curowi vittoria fauz vittoria fauz fortuna farwa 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 passo khotwa passu khotwa punto ahrazahedafan punto ahrazahedafan kopya zaujian kopya zaujian umano bishri umano bishri ufficiale ufficiale bobit ufficiale bobit farfall farfalla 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 t torre burj torre burj sposare sposa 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 sposare sposare sposa luid contro luid contro ضد ponte جسر ponte جسر ponte جسر جسر tesoro حبيبي tesoro حبيبي tesoro حبيبي tesoro حبيبي vivo على قيد الحياة vivo على قيد الحياة vivo على قيد الحياة vivo على قيد الحياة viaggio السفر viaggio Viaggio. Selvaggio. Berri. Selvaggio. Berri. Selvaggio. Berri. Pisello. PISELLO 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 SEGRETO SIR SEGRETO SIR SEGRETO SEGRETO SIR CARO WALBOH CARO WALBOH CARO WALBOH CARO WALBOH SPOZARE TUZOWJ SPOZARE TUZOWJ CONTRO DUD CONTRO DUD PONTE GESR PONTE GESR TESORO TESORO HABIBI TESORO HABIBI VIVO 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 ELSAFAR SELVÁGIO BARRY SELVÀGIO BARRY PISELLO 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 SEGRETO SERR SEGRETO SERR CHIARO WABAH CHIARO WABAH CACCIA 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 MOUTORODA MENZUGNE ROHA MENZUGNE ROHA MENZUGNE ROHA MENZUGNE roi orgoglio fagher orgoglio fagher orgoglio fagher orgoglio fagher bomba con bulla bomba con bulla bomba con bulla bomba con bulla pasto wajba pasto wajba pasto wajba pasto wajba joya ferah joya ferah joya ferah joya ferah capo roes capo roes capo roes roes messaggio risale messaggio risale messaggio risale messaggio risale colpire colpire neger colpire neger colpire neger colpire neger sangue dem sangue dem sangue dem sangue dem caccia mutarada caccia mutarada mentonia mentonia roha mentonia roha orgoglio faqr orgoglio faqr bomba con bulla bomba con bulla pasto vejbe pasto vejbe joia ferah joia ferah capo roes capo roes messaggio risale risale messaggio risale colpire neger colpire neger sangue dem sangue dem moneta omla moneta omla moneta omla moneta omla palestra nadir palestra palestra nadir palestra palestra nadir enorme enorme duchm abayari loha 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 la trigone trigione lsijan trigione trigione السجن prigione السجن palcoscenico المسرح palcoscenico المسرح palcoscenico المسرح palcoscenico المسرح votazione taswuit votazione taswuit votazione taswuit votazione taswuit costa sahen costa sahen costa sahen costa sahen Muscolo Arbole Muscolo Arbole Muscolo Arbole Muscolo Arbole Programma Jeduel Programma Jeduel Programma Jeduel Programma Jadwal Moneta Omla Moneta Omla Palestra Naadi Riaudy Palestra Naadi Riaudy Enorme Dachm Enorme Dachm Abayare Luhau الشagr Abayare Luhau الشagr Trigione Assijn Trigione Assijn Palco shaniko Elmasrach Palco shaniko Elmasrach Votazione Taswit Votazione Taswit Costa Costa Sاحel Costa Sاحel Musculo Musculo Abole Musculo Abole Programma Jadwal Programma Jadwal Fresco Fresco Pazij Fresco Pazij Fresco Pazij Iroi Iroi Beton Iroi Iroi Beton Iroi Beton guardia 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 memoria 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 valle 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 immagine suro immagine suro immagine suro immagine suro paura kawf paura kawf paura kawf paura kawf foresta foresta raubatan foresta robatan foresta robatan foresta robatan esame imtihain esame imtihain esame imtihain esame imtihain fabbrica masna fabbrica masna fabbrica masna FABRIKA MASNA FRESCO POSIJ FRESCO POSIJ EROI BATAL EROI BATAL GUARDIA HIRS GUARDIA HIRS MEMORIA VEKERO MEMORIA VEKERO VALLE ELWADI VALLE ELWADI IMMAGINE SURA IMMAGINE SURA PAWORA KHAWF PAWORA KHAWF FORESTA GHABETAN FORESTA GHABETAN EZAME IMPTIحAN EZAME IMPTIحAN FABRIKA MASNA FABRIKA MASNA SEMINA INASAN SEMINA INASAN SEMINA INASAN SEMINA INASAN MZAN MZANZARA BIWABB M'zangzara. Bi'iwab. M'zangzara. Bi'iwab. M'zangzara. Bi'iwab. Pazzo. Majnun. Pazzo. Majnun. Pazzo. Majnun. Pazzo. Majnun. Aquilone. Pa'irato nua raqiyah. Aquilone. Pa'irato nua raqiyah. Aquilone. Pa'irato nua raqiyah. Aquilone. Pa'irato nua raqiyah. Osso. Avun. Osso. Avun. Osso. Avun. Osso. Con tanti. Esso yulet un nocdia. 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 Ciotola. A. Ciotola. A. ciotola pelle tartaruga tartaruga coraggioso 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 femmina femmina zanzara zanzara pazzo pazzo osso osso contanti esso io le tonnoqdija contanti esso io le tonnoqdija ciotola a ciotola a pelle basharah pelle basharah tartaruga sull'ahfah tartaruga sull'ahfah coraggioso sugea coraggioso sugea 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 sugea